Pasta cremosa con zucchine, pancetta e stracchino. Rosolare uno spicchio d'aglio con un po' di olio. Aggiungere le zucchine tagliate con la mandolina. Pepe sale. E la pancetta a cubetti. Cuocere per 5-6 minuti. Aggiungere la pasta cotta. E qualche cucchiaio di stracchino. Un po' di acqua di cottura della pasta. Cremosissima e buonissima. Un piatto estivo, semplice da fare. Un po' di acqua di acqua di acqua.